Scusami! Dovrei mandare te, via! Anche se il pro solo riesce a passare via! Lo so! Coprimi e basta! Io prendi quella bocca e io copro te! Scusami! Non sprecare munizioni! Non è che me ne daresti un po' delle tue, ne hai un sacco! Faccio questo da un sacco di tempo! Più esperienza, più munizioni! Intendi più stronzate! No! No! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.